Essere Portate il manto grigio alla sua posa. Ecco che dalle montagne e alle valli i firmamenti cantano i sanati sensi con le ali. Qui tra gli alberi con le foglie danzanti e i mari con le onde possenti, son come quel ponte che non fu mai costruito senza lo scorrere di quel fiume chiamato Speranza, l'ancestrale danza. Oh dolce cuore mio fa che anch'io possa trovare il mio e il caos perse la battaglia contro il senso. Grazie